Bisogna essere lenti, amare le soste per guardare il cammino fatto, sentire la stanchezza conquistare come una malinconia le membra, invidiare l'anarchia dolce di chi inventa di momento in momento la strada. Bisogna imparare a star da sé e aspettare in silenzio. Ogni tanto essere felici di avere in tasca soltanto le mani. Oggi si può abitare in una città di mare senza riuscire a vederlo. E il mare può riuscire a non vederlo anche chi lo attraversa, lo vende, lo compra. E quando si parla di mare, ciò di cui occorre parlare è qualcosa che precede l'economia, della confidenza sentimentale con il mare, del mare che abbiamo imparato senza nessuna scienza, ma solo abitandoci accanto, come un parente più grande. Come la casa dove siamo nati, come un vicino, un silenzio, una solitudine o un mattino. Andare lenti è incontrare cani senza travolgerli, è dare nome agli alberi, agli angoli, ai pali della luce,
è trovare una panchina e portarsi dietro i propri pensieri lasciandoli affiorare a seconda della strada. Bolle che salgono a galla e che quando sono forti scoppiano e vanno a confondersi al cielo. È suscitare un pensiero involontario e non progettante, non il risultato dello scopo e della volontà, ma il pensiero necessario, quello che viene su da solo, da un accordo tra mente e mondo. Il mare è in primo luogo meditazione. Una voce impersonale, un cielo raddoppiato e diventato terrestre. Una parete sfondata, un confine libero. Un orizzonte che richiama proprio perché sfugge. È da questa linea di fuga che nasce quell'inquietudine che si conosce solo quando si arriva da soli in una terra di mare. Ogni pontile ha la tentazione di salpare, di andare via, di inseguire senza poterla afferrare la linea utopica dell'orizzonte. È qui che nasce un rapporto più ricco e drammatico con la terra. Andare lenti e fermarsi su un lungomare, su una spiaggia, su una scogliera inquinata, su una collina bruciata dall'estate. Andare col vento di una barca e zigzagare per andar dritti. Andare lenti e conoscere le mille differenze della propria forma di vita. I nomi degli amici, i colori e le piogge, i giochi e le veglie, le confidenze e le maldicenze. Il mare opera uno sfondamento che apre la mente all'idea di partenza, all'esperienza di un'infedeltà che rende incerta, ma anche più grande e complessa la fedeltà, che inventa la nostalgia, quel dolore e quel desiderio della patria e la fanno diventare interiore, compagna di viaggio di ogni viaggiatore. Rende ogni uomo straniero e ogni straniero un uomo. Rende compagna la scissione e ci fa abitare da più di un'anima. Andare lenti significa poter scendere senza farsi male, non annegarsi nelle emozioni industriali, ma essere fedeli a tutti i sensi, assaggiare con il corpo la terra che attraversiamo. Andare lenti vuol dire ringraziare il mondo, farsene riempire.
Senza l'infinito del mare, si va a fondo, risucchiati dal vortice del nostro essere uomini. Non più i capricci del vento, l'umore delle onde e la volatilità delle nuvole, ma solo i tempi stretti, sempre più stretti del nostro desiderio. Bisogna sin da adesso camminare, pensare a piedi, guardare lentamente le case, scoprire quando il loro ammucchiarsi diventa volgare, desiderare che dietro di essi torni a vedersi il mare, andare lenti e sapersi riempire la giornata con un tramonto, pane e olio.